Partiti! Che numero! Tenta di rubare... Ha insistito troppo, doveva liberarsi del pallone. Isco. Mascara. Tira in molla per il possesso palla. Può creare una nuova azione. Lazzari. Madri. È da solo! Non trattiene! E il difensore ferma l'azione. Cerca la rete! Di nuovo al portiere! Libera di testa. Affonda il contrasto. Madri. Nulla da fare! Palla che esce! È partito bene in contropiede, ma non è riuscito a concretizzare. Lazzari. Madri. Acqua fresca. E gli avversari riconquistano la palla. Mascara. Madri. Prova a fermarlo. Ottimo! Occasione in vista! Lazzari. Madri. Acqua fresca. Gioco di passato. Partiti. Che numero! Tenta di rubare. Ha insistito troppo. Doveva liberarsi del pallone. Isco. Mascara. Tira in molla per il possesso palla. Può creare una nuova azione. Lazzari. Madri. È da solo. Non trattiene. E il difensore ferma l'azione. Cerca la rete. Di nuovo il portiere. Libera di testa. Affonda il contrasto. Madri. Nulla da fare. Partiti. Che numero! Tenta di rubare. Ha insistito troppo. Doveva liberarsi del pallone. Isco. Mascara. Tira in molla per il possesso palla. Può creare una nuova azione. Lazzari. Madri. È da solo. Non trattiene. E il difensore ferma l'azione. Cerca la rete. Di nuovo il portiere. Libera di testa. Avvora. La rovina. A fondo il contrasto. Mattri. Mattri. Nulla da fare. Palla che esce. È partito bene in contropiede ma non è riuscito a concretizzare. Lazzari Matri Acqua fresca E gli avversari riconquistano la palla Mascara Matri Prova a fermarlo Ottimo Occasione in vista Lazzari Matri Acqua fresca Gioco di passato Partiti Che numero Tenta di rubare Ha insistito troppo Doveva liberarsi del pallone Isco Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Lazzari Matri E' da solo Non trattiene E il difensore Ferma l'azione Cerca la rete La col... Di nuovo al portiere Libera di testa Affonda il contrasto Matri Acqua... Nulla da fare Partiti Che numero Tenta di rubare Ha insistito troppo Doveva liberarsi del pallone Isco Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Mazzari Matri E' da solo Non trattiene E il difensore Ferma l'azione Cerca la rete Di nuovo al portiere Libera di testa A fondo il contrasto, Matri Nulla da fare, palla che esce E' partito bene in contropiede ma non è riuscito a concretizzare Lazzari, Matri, acqua fresca E gli avversari riconquistano la palla Mascara Matri, prova a fermarlo Ottimo, occasione in vista Lazzari, Matri, acqua fresca Gioco di passato, partiti Che numero! Tenta di rubare, ha insistito troppo, doveva liberarsi del pallone Isco, Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Lazzari Matri E' da solo Non trattiene E' il difensore, ferma l'azione Cerca la rete Di nuovo al portiere Libera di testa A fondo il contrasto Matri Nulla da fare Partiti Che numero! Tenta di rubare Ha insistito troppo Doveva liberarsi del pallone Isco Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Lazzari Matri E' da solo Non trattiene E' il difensore, ferma l'azione Cerca la rete Di nuovo al portiere Libera di testa A fondo il contrasto Matri Nulla da fare Palla che esce E' partito bene in contropiede Ma non è riuscito a concretizzare Lazzari Matri Acqua fresca E gli avversari riconquistano la palla Mascara Matri Prova a fermarlo Ottimo Occasione in vista Lazzari Matri Acqua fresca Gioco di passaggio Partiti Che numero! Tenta di rubare Ha insistito troppo Doveva liberarsi del pallone Isco Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Lazzari Matri E' da solo Non trattiene E' il difensore Ferma l'azione Cerca la rete Di nuovo al portiere Libera di testa A fondo il contrasto A fondo il contrasto Matri Nulla da fare Partiti Che numero! Tenta di rubare Ha insistito troppo Doveva liberarsi del pallone Isco Mascara Tira in molla per il possesso palla Può creare una nuova azione Sino Tenta di rubare Mascara Sino Sino Grazie a tutti.